Vieni qua amore, vieni, non avere paura amore, vieni. Bella, si fa pure prendere, ma che meraviglia questa piccolina. Guardate che bella, non la troviamo una mammina per questa meravigliosa piccolina di meno di due chili? Questa è bella, piccolina, bella amore. Bella, amore, viola, viola, quanto bisogno d'affetto che ha viola, si vede, bella. Vieni amore, mettiti più comoda, vieni amore, non avere paura. Non ti faccio del male io, no. Poco per volta amore, eh? Bella. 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 Bella ciccina. Grazie.